La fluviale melodia dell'Arno sembra non aver voce, ma origine dal mare. Nei 1000 scintillanti riflessi delle sue onde cerulee, il fiume conserva ancora un'immagine dell'antica gloria marinara e la reca in silenzioso quotidiano tributo alla città, in cui la vita conserva tuttavia la sua idilliaca campestre fragranza. I ponti, agilmente protesi tra le larghe e basse sponde, ripetono compiaciuti le loro architetture nello specchio delle acque, appena incrinato dal rompare sommesso di qualche motobarca. Nel trasognato nitore del suo cielo e nella verde magia della sua piana e dei suoi colli ci appare infine Pisa, come una visione di bellezza armoniosa. In questa città, dove la storia ha scritto nella pietra e nel marmo eventi da leggenda e da epopea, tutto ha l'incanto prodigioso del miracolo, e l'arte, sposandosi alla naturale bellezza dei luoghi, vi celebra ineffabili trionfi. La bimba ha dimenticato per un attimo i suoi giochi, incantata dalla fiaba marmorea della cattedrale, con la facciata dai 4 aerei ordini di loggette, gli ornati delle arcate e delle lunette sfolgoranti dell'oro dei mosaici, con le porte bronzee in cui la raffigurazione della vita del Cristo si accompagna a quella della Madonna, l'armonia dell'assieme è tale da fare della costruzione il capolavoro dell'arte pisano-lucchese. In un mondo di fiaba, una torre che si innalza per rimanere stranamente in bilico tra cielo e terra deve avere una sua plausibilità se i bambini non se ne stupiscono e continuano a ruzzare ai suoi piedi sul verde velluto del prato. Chi chiamò miracoli opere come questa del Battistero, in cui la severità del romantico è illeggiadrita dalle merlettature dell'arte ogivale, diede finalmente un nome al prodigio della bellezza divina materiatasi e discesa su un lembo di terra italiana. Urna quadrilunga, in cui la città pietosa custodisce per secoli un pugno di terra santa. Così definì un poeta il Camposanto di Pisa. Narra infatti la leggenda che entro queste arcate intrecciate dal gotico, in un lontano giorno del 1200, l'arcivescovo Lanfranco depose terra tolta da cavalieri crociati ai fianchi del Monte Calvario. Mausoleo delle glorie pisane nel Settecento, e poi destinato a raccogliere statue e frammenti di opere antiche. Sulle sue mura il pennello di Francesco Traini dipinse un animato giudizio universale, ispirandosi al divino poeta. Mentre un altro affresco, anch'esso potentemente descrittivo, pur nelle sue ingenuità prospettiche, fece rivivere l'allegoria della morte trionfante sulla vita. Un busto marmoreo ricorda Giovanni di Simone, primo artefice del Camposanto. Il Palazzo della Gherardesca, sorto nel posto stesso dell'antica Torre della Fame, e il Palazzo dei Cavalieri o della Carovana sono opere cinquecentesche del Bramante. Nella stessa piazza, pure bramantesca, è la chiesa di Santo Stefano dei Cavalieri. Ancora più vetuste sono invece Santa Caterina, risalente al 300, e San Paolo a Ripa d'Arno del 200.
Ricca di memorie granducali e risorgimentali, la città custodisce nel museo civico opere insigne di epoche diverse. Il gruppo delle statue lignee colorate è del XIV secolo. Il quadro della Madonna e Santi è lavoro di Deodato Orlandi, un Cristo di giunta pisano. Una Sacra Famiglia del Bruegel. Il San Rossore del Donatello in bronzo dorato a fuoco. Un Baccanale di Bernardo Gaglieri sono fra le gemme più belle della raccolta. Dopo gli splendori dell'arte, quelli della natura si dispiegano nella Villa Scotto con tutta la loro incantevole magnificenza. Qui Pisa è veramente la dannunziana città del silenzio. Alla memoria del visitatore tornano le parole del Leopardi. È uno spettacolo così bello, così ampio, così magnifico, così gaio, così ridente che innamora. Poco distante ritroviamo l'Arno. Fluente taciturno ai piedi della città, che da sempre gli affida le sue visioni più suggestive e luminose. E il fiume le porta con sé verso la foce non lontana, per consegnarle al mare. Quel mare sul quale un tempo sventolarono vittoriosi i bianchi stendardi crocisegnati delle galere pisane. E mentre nel cielo vespertino rosseggiano gli ultimi raggi del sole morente, Pisa si accinge ad intonare il suo notturno, un sommesso canto d'amore alla sua eterna fascinosa bellezza.